Amici dell'Hockey Pista, buonasera, bentrovati al Palazzo Maschini di Seregno. Ultima giornata del campionato di Serie A2. Seregno alla ricerca della vittoria, che significherebbe in matematica salvezza ancora in bilico. Di fronte Montecchio Precalcino, già sicuro dell'ottavo posto, quindi senza ambizioni di classifica, potrà giocare in maniera più serena. All'ordine del signor Rigatti, Montecchio Precalcino schiera il numero 99 Sanson, il numero 6 Andrea Zanini, il numero 5 Franco Luciano Giuliani Marchetti, il numero 8 Davide Zanini e il numero 9 Pozzo. Seregno risponde con 36 Febbo, 19 Tessarolo, 4 Cirino, 3 Fiazza. In porta vediamo Pippo Dimone e si parte con Montecchio che avrà la prima occasione, la palla carambola fuori. Niente di fatto, Seregno in attacco. Tessarolo, Fiazza potrebbe tirare, la conclusione di Fiazza, forte ma non precisa, ancora Seregno. Tessarolo, Fiazza, scambio tra Febbo e Cirino, Cirino in mezzo per Fiazza, la conclusione deviata dal parastinchi di Andrea Zanini, riparte Montecchio, fermato Pozzo in mezzo all'area, Febbo sulla sinistra, la conclusione di Febbo, la parata sul primo palo di Sanson, Giuliani Marchetti, chiameremo Giuliani per semplicità, conclusione di Zanini Andrea, ancora Montecchio, intercetta Cirino ma solo per un momento. Sono i giocatori in maglia bianca e verde di Montecchio che attaccano dalla sinistra alla destra dei vostri teleschermi. Mischia e pallina pericolosamente vacante in mezzo all'area. La conclusione di Giuliani, contratta a Cirino, ancora Giuliani, la parata di Dimone. Davide Zanini, squadra allenata da Ivano Zanfi, ha deciso di imprimere subito un ritmo interessante alla partita. Seregno in questo momento un pochino pressato, ma ora riapre il contropiede. Fiazza, la conclusione di Fiazza fuori misura, tiro frettoloso probabilmente di Fiazza, che ha cercato di cogliere un attimo che però non si è rivelato propizio. Ed è Cirino con caparbietà, azione solitaria anche qui, a conclusione molto rapida. Febbo, Tessarolo, Fiazza, Cirino, Tessarolo sulla destra, punta il suo avversario diretto, la conclusione, la parata di Sanson, ancora sul primo palo, la conclusione, bravo il portiere veneto, piazzato in maniera corretta. La palla in mezzo, non ci arriva Pozzo. Giuliani gli toglie la pallina a Febbo, riparte Fiazza, potrebbe tirare Fiazza, la conclusione ha una serie di rimpalli e si impenna. Seregno tenta l'alza e schiaccia Giuliani,
Bella l'idea, l'esecuzione rivedibile. Seregno ha deciso di impostare la partita sul corri e tira, vediamo se era un caso oppure no. Fallo alla balaustra di Piazza su Andrea Zanini, primo fallo di squadra. E si riparte Montecchio in azione. Giuliani, Piazza lancia Tessarolo, Tessarolo viene rimontato da Pozzo sul pattinaggio, Tessarolo riesce a conservare la pallina, Febbo tenta l'azione personale, audace intuizione di Febbo, il tiro di Tessarolo fuori misura, dicevamo audace idea di Febbo poco fa, molto audace. Coperto bene la difesa del Montebello e Seregno alla prima vera azione manovrata della partita, perde la fine palla. È ancora Montebello a gestire le operazioni. Davide Zanini, Pozzo, Andrea Zanini, ora Giuliani cerca di appoggiare in mezzo per Pozzo, sbroglia la difesa del Seregno, Tessarolo e Giuliani, alla fine l'arbitro dà ragione all'attaccante seregnese ravvisando il fallo del numero 5 Vicentino. Già 5 minuti abbondanti giocati qui al Palazzo Maschini di Seregno, reti ancora inviolate. Seregno ora all'azione manovrata, Piazza, Tessarolo si accentra, potrebbe tirare, la sua conclusione è alta. Zanini, Andrea, contratto da Cirino, preciso l'intervento di Cirino su Zanini, recupera però Zanini, Pozzo, Andrea Zanini, Davide Zanini, 1-2 degli Zanini. Ancora l'asse Zanini, ora Pozzo, ben contrastato da Tessarolo, riparte Cirino, ma fermata la sua azione a testa bassa, Giuliani la conclusione, esterno rete, la palla poi si ferma sulla risacca esterna e per cui sarà palla a 2, 6 minuti e 20 giocati al Palazzo Maschini di Seregno, ancora 0-0. Vince la contesa Seregno, può ripartire con Febbo che innesca Piazza si trova la difesa schierata davanti, deve appoggiare all'indietro, da Febbo a Cirino, Febbo, Tessarolo una buona occasione, la parata di Sanson, Tessarolo abbastanza smarcato davanti al portiere, bravo il portiere a coprirgli lo specchio della porta. Giuliani, ancora Giuliani, azione personale, la conclusione di Giuliani viene deviata, la palla esce dallo specchio della porta, può ripartire il Seregno con Cirino che accelera, c'è Febbo caduto per terra che ostacola, bisogna ripartire. 7 minuti e mezzo giocati, 0-0 il punteggio, Tessarolo,
cerca di girare per linee esterne la pallina del Seregno, premendo una certa velocità alla manovra. Fiazza proverà a tirare, la conclusione di Fiazza, la parata di Sanson. La pallina raggiunge il seconda gradinata della tribuna. Parata assolutamente decisa e decisiva quella di Sanson, che spinge la palla là dove non crea problemi. Si può ripartire ancora Seregno. Febbo, Cirino all'indietro per Tessarolo, Fiazza potrebbe tirare, la conclusione, intervento ancora con la maschera di Sanson, ancora Seregno, Cirino cerca di servire Fiazza in mezzo, il passaggio viene intercettato sul contropiede. Davide Zanini fermato irregolarmente, recupera quindi la pallina Seregno. Fiazza per Tessarolo, Tessarolo sfida il suo difensore diretto, ma la sua conclusione è troppo alta. Ancora rapido capovolgimento di fronte. Vediamo intanto che ci sono movimenti sulla panchina del Seregno. In realtà no. Dimone sbroglia la situazione, lancia Fiazza in contropiede, la conclusione di Fiazza intercettata dal numero 44 della Valle, appena entrato. Quindi primo cambio nelle file biancoverdi. È entrato Della Valle, Michele Dalla Valle. E mentre Giuliani con la sua conclusione si inalbera, è uscito Pozzo, è entrato Michele Dalla Valle. Adesso escono Febbo e Tessarolo ed entrano Luca e Marco Tremolada. Ed è proprio Marco Tremolada a gestire questa azione. Marco Tremolada per Fiazza, Fiazza prepara il tiro, gli viene rimpallato. Troppo lenta l'esecuzione di Fiazza. Giuliani ha avuto tutto il tempo per controllare la situazione e ora Seregno prova ancora a uscire dalla sua metapista. Tremolada, Marco Tremolada, e Seregno non riesce a liberarsi in tempo della pallina. Infrazione quindi di metapista e si riparte. 10 minuti abbondanti giocati qui al Palazzo Maschini di Seregno, ancora 0-0. Con la conclusione del gol. 10:32, la rete è di Dalla Valle, servito da dietro la pista da Davide Zanini. Davide Zanini ha cercato gloria dietro la pista, ha trovato lo spiraglio giusto sull'inserimento di Dalla Valle e quindi è Montecchio Precalcino in vantaggio per 1-0 dopo 10 minuti. Montecchio Precalcino che ha fatto entrare anche Filippo Tiella. Subito tenta la reazione del Seregno con la conclusione di Fiazza che termina alta. La conclusione questa volta è di Davide Zanini che non trova la porta. Troppa frenesia in questa azione del Seregno. Vediamo Dalla Valle fermato, fortunatamente un po' rocambolescamente, ma efficacemente. Seregno può gestire. Marco Tremolada va in angolo, cerca e trova il fallo di Zanini.
secondo fallo di squadra di Montecchio. 11 minuti giocati, Montecchio da un poco più di un minuto in vantaggio per 1-0. Ancora Seregno in attacco, Seregno che deve cercare, tenta un tiro molto improbabile Luca Tremolada, tiro che viene immediatamente rimpallato, un tiro che per essere efficace richiede ben altra velocità e ben altra forza. Montecchio ora a gestire le operazioni dalla valle, buca la pallina il numero 7 Tiella e può dunque ripartire Seregno. Cirino accelera, vediamo Cirino, serve in mezzo Luca Tremolada, viene fermato di giustezza dalla valle e sul capovolgimento di fronte Fiazza neutralizza Andrea Zanini. Altro errore a centropista, ora il numero 7 solo davanti alla porta Tiella, incerta la sua esecuzione, non si salva Dimone, poi Sanson si salva sulla conclusione secca di Luca Tremolada. Rapidi capovolgimenti di fronte, ora è Seregno ancora in avanti, 3 contro 2, Fiazza, Marco Tremolada, Fiazza la conclusione e Sanson, doppio intervento, molto reattivo il portiere, aiutato sulla conclusione da Fiazza che non ha alzato abbastanza la pallina. Siamo a metà del primo tempo, Montecchio avanti a 1-0 qui sulla pista di Seregno. Marco Tremolada in mezzo, la pallina rotola ma poi viene liberata da Sanson. Ferma per un momento Luca Tremolada la trama offensiva degli avversari, ma sono ancora i giocatori in maglia bianca e verde a gestire le operazioni. Bella l'idea di Zanini, non si fa sorprendere Dimone, dopodiché la palla di Cirino va a segno, ma l'arbitro aveva già ravvisato l'infrazione da parte dei giocatori del Seregno, quindi non si può parlare di gol annullato. Il fischio dell'arbitro è arrivato ben prima della conclusione. Quindi sempre 1-0, giocati 14 minuti. Con Davide Zanini, no, Andrea Zanini, scusate, che tenta una conclusione. Incertezza dietro la porta, tutti si aspettavano non si capisce bene cosa, ne ha approfittato per un extra possesso Montecchio, extra possesso che non ha avuto particolari esiti, e Zanfi vuole parlarci sopra. Alla prossima interruzione sarà time out, vediamo Cirino cosa può fare. Serve in mezzo, cerca di giocare di sponda col portiere, il portiere non si fa sorprendere e siamo arrivati a meno 10 minuti, 15 minuti giocati. Molto timida la difesa del Seregno, concede 2 tiri extra a Montecchio, 2 tiri peraltro rimpallati, ma difesa del Seregno che per la seconda volta in pochi minuti non sembra abbastanza reattivo. Ora riparte Tessarolo per Marco Tremolada, Luca Tremolada, gol! Luca Tremolada, gol!
Contropiede gestito davvero bene quello del Seregno. Tessarolo appoggia per Marco Tremolada. Marco Tremolada con freddezza aspetta il traino di suo fratello Luca, che arriva solo, senza nessuno davanti. La sua conclusione finisce nell'angolo alto alla sinistra di Sanson, e quindi dopo 15 minuti e 25 secondi Seregno ritrova la parità, e Zanfi, che aveva chiamato time out già da un pochino, avrà ulteriori temi da sviluppare in questa pausa. Si comincia da capo, quindi, con le due squadre sul risultato di parità, con Seregno che con Luca Tremolada pochi istanti fa ha finalizzato un contropiede lineare ben gestito. Si riparte quindi da centropista. Giuliani butta la palla in avanti, l'intervento di Dimone è efficace, butta la pallina all'esterno. Ora Tessarolo verticalizza, ma deve tornare indietro. Febbo, Tessarolo cerca di sfidare l'avversario diretto, palla in avanti che rimbalza davanti a Sanson, mentre nelle file biancoverdi è entrato anche Elia Guglielmi. Azione di Dalla Valle, neutralizzato da Dimone. Dalla Valle cade, ma tutta normale routine di gioco. Tessarolo all'indietro per Febbo. Vediamo se tira Febbo, rimpallato il suo tiro da Andrea Zanini, la palla tocca praticamente il soffitto del Palazzo Maschini e si riprenderà con il Seregno in attacco nell'angolo alla sinistra del portiere veneto. 8:33 da giocare, 1-1 il punteggio. Marco Tremolada per Luca Tremolada tiene la pallina in mezzo al traffico. Luca Tremolada, la sua conclusione, la respinta di Sanson, il rimpallo non favorisce Marco Tremolada. Bella azione individuale di Luca Tremolada, bella risposta di Sanson. Riparte Seregno, momento un po' confuso, ma è Seregno che può gestire questa azione d'attacco. Luca Tremolada, Marco Tremolada non va in porta, cerca di servire Febbo elude il diretto avversario, impegna Sanson. Altra buona opportunità per i giocatori di casa, che hanno tratto un po' di morale dal gol raggiunto poco fa. 7 minuti e 30 da giocare ancora in questo primo tempo, 1-1 il punteggio. Libera Luca Tremolada, libera la cieca dove non c'è nessuno. Ancora la conclusione di Zanini, completamente sbilenca, quasi la sponda rilancia il contropiede e Guglielmi non riesce a liberare la sua metapista in tempo utile. Ancora cambio nel filo del Seregno, entra Fiazza, esce Luca Tremolada. 6:59 da giocare. Febbo, la conclusione di Febbo alta, Seregno un po' diverso da quello che abbiamo visto in tutta la stagione, molto aggressivo,
scelta di tirare appena si presenta un mezzo spiraglio. Sanson comunque finora ha detto bene. Giuliani, Tessarolo recupera la pallina, ancora Giuliani, Dimone resiste, succede un po' di tutto ma è contropiede, cadono tutti, Febbo ed è rigore. Febbo elude Andrea Zanini, Andrea Zanini aggancia Febbo. Rigore, cartellino blu. Rigore anche cartellino blu. L'arbitro ha giudicato assolutamente volontario il gancio di Zanini. Febbo contro Sanson, no, Fiazza contro Sanson. Il fischio, Fiazza, gol! Il rigore di Mauro Fiazza, il rigore di Mauro Fiazza, raso terra, radente il palo alla destra di Sanson, Sanson si era buttato a sinistra e quando mancano 6 minuti e 26 Seregno per la prima volta in vantaggio per 2-1 per il rigore guadagnato da Febbo e trasformato da Fiazza. Ancora Seregno, Febbo, la parata di Sanson, bel contropiede, grande riflesso di Sanson. E Montecchio ha buttato in pista anche il 12, Gianni Calado, gol! Gol sul contropiede, il contropiede, la conclusione di Edoardo Febbo. La conclusione del gol di Edoardo Febbo, tiro a mezza altezza alla sinistra di Sanson, Seregno avanti 3-1 quando mancano 6 minuti alla pausa, doppio break del Seregno in una manciata di secondi ed è ancora contropiede, Tessarolo contro Gianni Carraro, rinviene su di lui Pozzo, Tessarolo butta la palla all'indietro, Febbo e Febbo impiega troppo tempo a uscire dalla propria metà pista, quindi 5-22, Seregno avanti 3-1 e questa volta è il tempo di parlare di Jaroni. Fiammata del Seregno che in un poco più di un minuto ha trovato 2 reti e da un pareggio appena rimontato si trova ora con il vantaggio importante di 3-1 a 5-22 dall'intervallo. Naturalmente partita ancora tutta da scrivere. 5 minuti e 22 nell'hockey su pista sono l'anticamera dell'eternità, ma è chiaro che è molto meglio essere avanti di 2 reti che essere indietro di 2 reti. Scusate l'ovvietà, ma serviva a riempire il tempo morto del time out. Quindi Seregno in 26 secondi ha segnato 2 reti, cambiando un attimo l'inerzia della partita. Ora Montecchio precalcino a gestire le operazioni, Giuliani butta in mezzo alla pallina Giuliani, la recupera Febbo che può ripartire, pure Cirino che può ripartire, una scheggia Cirino, arriva il tiro, para Sanson, Fiazza ha un eccesso di altruismo
e tenta di servire Cirino, poteva tirare. Ora è Alberio, la conclusione di Alberio, la parata di Sanson, spazio anche per il capitano seregnese, l'alza e schiaccia di Cirino non trova fortuna, lottano a bordo, lottano la balaustra Tessarolo e Giuliani. La panchina chiede ordine, prima del segno raccomanda ordine. Con 2 reti di vantaggio, 4 minuti e 22 dalla pausa, tutto bisogna fare fuorché farsi prendere dalla frenesia. Bisogna gestire con pazienza. Partita ancora lunga. Alberio lascia Tessarolo. Fiazza mette a sedere Guglielmi, poi serve Tessarolo. Alberio per Fiazza, rinviene su di lui il numero 12 Carraro. Sbaglia, non si intendono Pozzo e Davide Zanini. Riparte il Seregno. Cirino elude il suo diretto avversario. Cirino verticalizza, poi torna indietro. Grande controllo di stecca di Cirino che poi conclude, ma a poco angolo. Recupera ancora il Seregno. Tessarolo in mezzo per Cirino. Si butta alla cieca Sanson, parata di istinto di Sanson, l'istinto era quello giusto, recupera ancora la pallina Seregno, Alberio, troppo forte il suo appoggio per Tessarolo, ancora Alberio, Tessarolo, sbroglia in qualche maniera Montecchio, 2,48. È un bel momento per il Seregno, ma Montecchio non rinuncia a fare la partita. Giuliani verso Carraro, la conclusione di Carraro, la parata di Dimone. Alberio, Tessarolo, solo gol! Alberio pesca Tessarolo solo davanti al portiere. Finta di corpo, pallino scivola sotto il corpo del portiere, alla fine che non ha il movimento giusto e consente il tiro da sotterra. 4-1 per Seregno quando mancano 2 minuti e 19 secondi all'intervallo. Gran bel contropiede poco fa, ispirato da Alberio e chiuso da Tessarolo. E ora fallo in attacco di Giuliani e riparte Seregno. Alberio all'indietro per Cirino. Alberio, Tessarolo, adesso calma e ordine per il Seregno, accelera però Alberio, si scontra con Fiazza, scelto la strada sbagliata e sul capovolgimento di fronte Zanini non è incisivo, consente il recupero di Dimone che ora Dimone lancia Cirino, la conclusione sul primo palo, non sorprende Sanson. 1:20 da giocare. Giuliani, Carraro, la conclusione di Giuliani, no? Trova tutto fuorché il bersaglio. Carraro, ora Zanini aspetta, tenta di dialogare con Giuliani, Giuliani cerca, l'alza e schiaccia, alza troppo.
oltre la linea del regolamento. 52 secondi e spiccioli alla pausa, Seregno avanti 4-1. Giaroni chiama un time out per impartire le ultime sagge istruzioni per questo finale di tempo. Sarebbe ovviamente cruciale per Seregno chiudere la prima frazione con questo vantaggio, un vantaggio importante. L'hockey chiaramente è uno sport in cui un tempo è un tempo infinito, ma (4-1) comincia a essere un vantaggio di un certo tipo. 52 secondi. Palla lunga per Alberio, Tessarolo. Ferma, chiude la difesa del Seregno e Giaroni dalla panchina chiede l'ultimo tiro. Mancano 19 secondi, c'è Tessarolo in angolo, perde la pallina, riparte Andrea Zanini, in mezzo per Davide Zanini, grande l'interdizione di Dimone. 7 secondi, 6 secondi, pallina sulla stecca di Cirino, vediamo se Cirino tira oppure lascia scorrere. Cirino tira, centra i Parastinchi di Piazza, quindi il primo tempo al Palazzo Maschini di Seregno finisce qui, con i padroni di casa in vantaggio per 4-1. E noi ci prendiamo la pausa insieme ai giocatori e ci vediamo amici dell'Hockey Pista fra 10 minuti. Il coraggio di affrontare le sfide traccia la strada per raggiungere traguardi sempre più ambiziosi. La passione rende unico ogni momento. Condividiamo le emozioni che solo lo sport ci regala. Le lacrime versate sotto la pioggia, la gioia di una notte indimenticabile.
Stadi, città, persone, tutti protagonisti del gioco. Insieme camminiamo lungo le strade che abbiamo costruito e raccogliamo i frutti seminati nel nostro percorso. Responsabilità e determinazione ci migliorano, ma soltanto uniti contribuiremo a una migliore visione del mondo. Per vedere crescere i giovani talenti, per dare voce alla passione comune, per essere pronti a tendere una mano. Costruire insieme qualcosa di significativo è il motivo per cui scendiamo in campo. Perché lo sport è un terreno fertile dove far crescere qualcosa di importante, per fare davvero la differenza. Lasciamo il segno, insieme.
Dai. Amici all'ascolto, bentrovati per il secondo tempo della partita tra Seregno e Montecchio Precalcino. 4-1 per il Seregno il risultato, squadre si sono schierate con rapidità e entusiasmo a centropista, ma a norma di regolamento bisogna attendere la fine dei 10 minuti di intervallo, mancano 15 secondi, in 10. Seregno però scalpita per riprendere. Si può dunque riprendere, attendiamo il fischio dell'arbitro e si riparte. Seregno è in pista Dimone e Fiazza va al tiro, Luca Tremolada, Cirino e Alberio, risponde Montecchio con Sanson, Davide Zanini, Andrea Zanini, Franco Giuliani e Pozzo, ed è proprio Franco Giuliani che tenta la conclusione, forte e precisa, ma oppone il guantone di Dimone. Cirino, Fiazza, Cirino, Fiazza, Luca Tremolada la mette in mezzo, anticipato Alberio, riparte Montecchio, la conclusione di Davide Zanini, alzata da Dimone, si riprenderà con pallina affidata a Montecchio, la conclusione di Pozzo, serie di rimpalli allontana la pallina dalla porta, pallina che poi rotola lontano e l'arbitro dice che Montecchio doveva essere più solerte a uscire e quindi si riparte con pallina affidata al Seregno. 23 minuti e 39 secondi mancano alla fine della partita, quindi c'è tutto il secondo tempo da giocare. Alberio, Luca Tremolada verticalizza verso nessuno, può ripartire Giuliani, contrastato Zanini in mezzo a tre e alla fine qualcuno commette fallo. In realtà secondo noi commettono fallo simultaneamente Fiazza e Alberio, l'arbitro fischia un fallo cumulativo. Allora, si riparte Giuliani, Zanini in mezzo, preciso l'intervento di Dimone, poi Giuliani frana, sposta la porta e l'arbitro deve fermare il gioco. Può ripartire il Seregno. Cirino va dietro la porta, Cirino raddoppiato, esce da una doppia marcatura ma arriva il terzo a togliere la pallina, Andrea Zanini che riparte, la conclusione di Andrea Zanini, la palla colpisce non si capisce bene cosa, ancora Montecchio in avanti, Zanini, Giuliani da lontanissimo, avanza, tenta la conclusione, centra i pattini di Cirino, ancora Giuliani dietro la porta, all'indietro per Davide Zanini, la conclusione di Davide Zanini è lontanissima da ovunque, ancora Davide Zanini, serie di rimpalli e può partire il contropiede del Seregno. Tremolada
Cirino, la conclusione di Cirino, la parata di Sanson, contropiede che prometteva meglio. Pozzo serve Zanini non ci arriva per un fallo di Piazza. 3 minuti e poco più giocati, Seregno 4, Montecchio Precalcino 1, tiro di punizione per Montecchio al limite dell'area, la conclusione filtra ma alla sinistra di Dimone, e poi c'è fallo in attacco di Giuliani. 4 falli per squadra fino a questo momento. Vediamo Piazza che cerca di uscire da metà pista, serve Febbo. L'arbitro fischia 5 secondi, molto fiscale nell'applicazione di questa norma. I 5 secondi del direttore di gara corrono più veloce di quelli degli orologi dei presenti. Peraltro una considerazione, l'arbitro è assolutamente imparziale nell'applicazione della norma. La conclusione di Piazza che non colpisce la pallina come si deve, liscio, mezzo liscio di Piazza, ben servito da Alberio in contropiede, ancora Alberio, Seregno recupera e ora riparte con Febbo che prova a far seguire Luca Tremolada, il lancio non è preciso, ancora un'opportunità per Montecchio. Pozzo, la conclusione di Mone, recupera poi il Seregno, Febbo, Luca Tremolada, la conclusione, la parata di Sanson, il volo di Luca Tremolada, l'arbitro lascia andare tutto, l'arbitro concede molto all'irruenza del gioco, è un metro applicato con uniformità, preciso Piazza su Andrea Zanini, Alberio all'indietro per Luca Tremolada che rallenta la manovra, Alberio in angolo, 5 minuti giocati, Seregno 4, Montebello 1, Febbo cerca l'appoggio di un compagno, lo trova in Piazza che imposta per Luca Tremolada aggira ancora la porta, Luca Tremolada, mancano 10 secondi per il tiro, alla fine butta in mezzo la pallina Luca Tremolada, ma quando nessuno sta guardando, e Franco Giuliani può andare alla conclusione, la parata di Dimone, ancora Seregno, Luca Tremolada, Febbo, Piazza, Febbo dietro la porta, vola Febbo, altra concessione alla rudezza del gioco. 6 minuti e 30 giocati, Dimone chiude su Giuliani, conclusione, groviglio di uomini alla balaustra, e allora è il momento di dedicarsi a una riflessione. La panchina del Seregno chiama time out. Qualche ruvidezza, qualche abbondante ruvidezza
in campo, in pista, scusate. Si riprende. (18:12) da giocare. Seregno 4, Montecchio 1. (18 minuti), quello che resta di questo campionato. Montecchio butta la pallina, Giuliani dove non c'è nessuno, Groviglio nell'angolo, l'arbitro vigila. E alla fine decreta una palla 2, pallina si era schiacciata sulla balaustra. Ancora Montecchio, ancora Montecchio, ancora Montecchio, ancora Giuliani, serve ed è gol! Giuliani è dietro la porta, serve Davide Zanini. Il tiro di Davide Zanini non è potente ma è preciso e trova quell'angolino alto sul primo palo. Dimone non perfetto nel posizionamento. E quindi 4-2. 4-2, accorcia le distanze Montecchio quando mancano 17 minuti e 37 secondi. L'incertezza di Dimone. E ancora Montecchio. Zanini. La butta in mezzo, ci arriva Pozzo ma non trova la misura. Montecchio ha trovato entusiasmo e vediamo se Seregno se riuscirà a gestire questo frangente. Fallo in attacco di Luca Tremolata su Davide Zanini. (16:56) a giocare. Vediamo se Seregno regge la situazione. Franco Giuliani, la pallina passa, filtra, rotola e finisce sotto la schiena di Dimone, meno male. Segna un po' in bambola, 16:31 a giocare. Pallina rotola in mezzo all'area, piccola, senza che nessuno faccia qualcosa. Fortunatamente Dimone riesce a sdraiarsi sopra e smette una situazione che poteva evolvere al peggio. Ora Seregno prova a ridare ordine alla manovra. Tremolada, Fiazza, Marco Tremolada, Luca Tremolada e la pallina rimane ancora nella metà pista sbagliata. 15:56 da giocare. Momento in cui il gol di poco fa ha un po' cambiato gli umori in partita. Vediamo se Seregno recupera. Fiazza, fase confusa dell'attacco del Seregno, tanto corre l'orologio. 15:35. Giuliani ha davanti a sé Febbo, serve Pozzo, contrastato alla balaustra.
recupera alla fine per la pallina il Seregno con Fiazza e può rifiatare. Marco Tremolada allunga per Febbo, arriva Marco Tremolada passa la metà pista e poi rallenta Febbo, Luca Tremolada in mezzo per Luca Tremolada che non controlla, pescato solo e libero. Luca Tremolada in mezzo all'area non ha controllato. 14:40 da giocare. Seregno avanti di 2 reti, ma Montecchio che sta un pochino salendo nell'inerzia della partita. Approccio approssimativo verso Zanini, ora Dalla Valle, mancano 6 secondi per il tiro per Montecchio, la conclusione di Dalla Valle sui parastinchi di Luca Tremolada e passano i 45 secondi. 14 minuti da giocare. Seregno contenuto per 45 secondi il Montecchio che non ha trovato il tiro. Cirino scivola, poi si rialza. Febbo, la conclusione di Febbo alta. Dalla Valle, su di lui Marco Tremolada, Zanini, Dalla Valle, su di lui Luca Tremolada, recupera la pallina Cirino, perde poi la stecca, l'arbitro fischia, capiremo dopo che cosa. Intanto è Ivano Zanfi che vuole parlare con i suoi a 13:34 dalla fine di questo campionato per le due squadre. Seregno avanti 4-2. Partita negli ultimi minuti è cambiata, un po' più confusa. Seregno che prima era un po' più fluido e intraprendente, adesso è un po' più confuso nella manovra. Si riparte, la pallina sarà del Seregno. Cirino dietro la porta, Cirino, serve Marco Tremolada, ancora Cirino, cerca il gioco manovrato, Febbo, Giuliani di mestiere rallenta Febbo che non trova la coordinazione per il tiro. Tessarolo perde la pallina, Giuliani cerca di servire Andrea Zanini, impreciso l'appoggio, Andrea Zanini punta Febbo, ma rinviene su di lui Cirino che recupera, Cirino solo in mezzo a 2 e con l'aiuto di Dimone riparte, la pallina viene allungata per Febbo, Dalla Valle alza la pallina stessa, sarà azione offensiva di Seregno. 12:40 da giocare, Tessarolo perde la pallina, la recupera Giuliani, Tessarolo cerca di rallentare l'azione di Giuliani lancia in profondità, Dalla Valle non controlla ed è ancora Seregno. Febbo aspetta che si posizionino i compagni, Cirino, Tessarolo, impreciso Tessarolo e la pallina
ancora una volta per 5 secondi nella metà campo, e quindi sarà pallina per Montecchio, che cerca di battere velocemente, troppo velocemente, è dal punto sbagliato e quindi bisogna ripartire. 12 minuti e 09, Seregno 4, Montecchio 2, Montecchio Precalcino 2. Giuliani la mette in mezzo, la pallina balla in mezzo, finalmente Dimone la libera. Succede un po' di tutto in mezzo all'area, esce Cirino, verticalizza la pattinata Cirino, la mette in mezzo, la deviazione va a beneficio di Marco Tremolada. (11:50 da giocare). Palla contesa tra Giuliani e Cirino, alla meglio il giocatore in maglia bianca e verde. Giuliani, la conclusione, lancio conclusione, una cosa fuori da ogni geometria. Pallina si alza oltre i 2 metri d'altezza. Un po' frettoloso Franco Giuliani nell'occasione. Seregno ringrazia e potrà ripartire. Cirino per Fiazza, Tessarolo, Fiazza, Cirino, Marco Tremolada, vediamo, Fiazza verso Marco Tremolada, gioca con l'orologio il Seregno. Tessarolo verticalizza la conclusione, la chiusura precisa di Sanson, arriva Cirino, la conclusione, ancora Sanson, Cirino in mezzo, Fiazza, palo esterno. 11 minuti sul capovolgimento di fronte, Davide Zanini, la parata di Dimone. Seregno sembra aver ritrovato le geometrie. Fallo di Dalla Valle su Fiazza, fallo perfettamente inutile, spreca un fallo. Cade Fiazza sospinto da Dalla Valle, lascia correre l'arbitro. Ultimi 10 minuti di questo campionato. Dalla Valle controlla Andrea Zanini, in mezzo per Dalla Valle, corpo a corpo tra Dalla Valle e Fiazza. L'arbitro a 2 passi lascia correre tutto, tira la conclusione di Fiazza, la parata di Sanson. Consente un gioco molto ruvido l'arbitro, questo lo diciamo. Non è una partita cattiva, ma certamente non ci si risparmiano i complimenti. Seregno in avanti, Mazzanini spezza la manovra, Dalla Valle non controlla, Dimone rinnesca Tessarolo, la conclusione di Dalla Valle. Dalla Valle non sa neanche lui perché, si trova solo davanti al portiere con una pallina da sospingere verso la porta, ma alza incredibilmente. Conclusione frettolosa di Dalla Valle, frettolosa e imprecisa. Vediamo Fiazza, la conclusione, contratto da Pozzo. Cirino lotta,
c'è un fallo di Cirino, su Dalla Valle. Dalla Valle protesta, viene richiamato. L'arbitro ha ravvisato la prima irregolarità contro Dalla Valle, non contro Cirino. Rimpallo tra Tessarolo e Andrea Zanini, favorito il Veneto di squadra oltre che di origine. Tessarolo è Veneto ma gioca in Lombardia. Piazza, Cirino, 8 minuti ancora da giocare, tamponamento in mezzo alla pista tra Zanini e Febbo, l'arbitro lascia correre come ormai costume. Tessarolo dietro la porta, 20 secondi per tirare. Piazza, Cirino elude Dalla Valle, grande conclusione di Cirino, grande risposta di Sanson. E poi la palla si ferma sul retro della rete, quindi sarà contesa alla sinistra di Sanson. 7,50. La contesa arride a Montecchio, che quindi può ripartire. Pozzo in mezzo per Dalla Valle non arriva in tempo. Zanini, Pozzo, Zanini, Davide Zanini con fallo in attacco di Dalla Valle su Tessarolo. O no? No, fallo di Tessarolo su Dalla Valle. 7,18. Fallo di Tessarolo su Dalla Valle. La conclusione, riparte Seregno, il contropiede, Febbo dietro la porta, recupera su di lui Dalla Valle. Azione personale di Dalla Valle, viene fermata da un intervento consecutivo di 3 difensori. Fiazza, arriva Ciro a rimorchio, sbaglia Fiazza l'appoggio, regala un contropiede a Montecchio, ma Dalla Valle effettua una cosa che non è un tiro né un passaggio. Vola Zanini, l'arbitro lascia correre, la panchina protesta la panchina del Montecchio, poi sul capovolgimento di fronte. Cirino è fermato. Gente che cade a terra, gente che protesta, l'arbitro lascia andare tutto. E mancano 6 minuti, con Seregno che può ripartire. La parata di Dimone sul tiro di Dalla Valle. Molta confusione in questa fase di partita. Tutto la sensazione che possa succedere qualunque tipo di cosa in qualunque tipo di momento. 5,52, l'aria diventa elettrica, l'arbitro fa un uso parsimonioso del fischietto, i giocatori continuano a cadere, le panchine continuano a protestare. 5,52, Seregno 4, Montecchio 2.
5,52 da giocare, finito il time out. È una partita ruvida ma corretta, non c'è animosità in campo, c'è animosità in pista, ma i giocatori fanno per quello che l'arbitro autorizza, e autorizza abbastanza tutto, devo dire. Cirino, Tessarolo, Cirino, Fiazza, Febbo, scontro Fiazza e Zanini in mezzo alla pista, la parata di Sanson sulla conclusione di Febbo, ultimi 5 minuti. Ultimi 5 minuti, la conclusione di Pozzo, la parata di Dimone. Cirino porta fuori la palla, Tessarolo, Fiazza, perde la pallina Fiazza, Zanini, Cirino preciso nell'interdizione e riparte, Tessarolo va a sbattere su Davide Zanini, ora l'azione del Montecchio, del Montecchio, ma per fortuna del Seregno Montecchio non trova l'ultima deviazione. 4,32, alza la pallina Zanini, Fiazza, Tessarolo, perde la pallina Tessarolo, Davide Zanini per conto Tessarolo, Davide Zanini appoggia a Andrea Zanini, ancora Davide Zanini in mezzo, la conclusione di Pozzo alla sinistra, molto alla sinistra della porta di Dimone, Franco Giuliani, rotola la pallina verso Franco Giuliani, sarà ancora Montecchio, 3,40, recupera Cirino, testa bassa, la conclusione molto esterna, 3,30, Zanini, Dimone appoggia verso Febbo, e tocca a Cirino impostare questa manovra. Cirino passa la linea metà pista, torna indietro, Febbo 3,13, Febbo, e sono passati secondi, segno ancora non abbastanza veloce a liberare l'area, 3 minuti alla conclusione. Febbo cade, questa volta l'arbitro gli dà ragione. Settimo fallo di squadra di Montecchio, 2,59, pallina per Seregno, Cirino spinto all'angolo da Giuliani, Cirino, la pallina rimane pericolosamente dietro la porta del Seregno e Febbo deve buttarla fuori. 2,47 alla fine di questa partita, con Segno che difende questo risultato che vorrebbe dire salvezza. Giuliani in mezzo, preciso Tessarolo a contrarre Pozzo, riparte Fiazza trattato alla balaustra, l'arbitro continua a lasciare andare tutto, ma non lascia andare questo intervento di Cirino su Pozzo. 2,25. Ottavo fallo di squadra del Seregno.
2:25 da giocare, con pallina affidata a Zanini, ai due Zanini, da Davide ad Andrea Zanini. La sua conclusione c'è sui pastinchi di Fiazza, riparte Febbo, fallo su Febbo, può rifiatare Seregno, 2:15. Seregno che la proverà a giocare anche con l'orologio. Cirino potrebbe tirare, la sua conclusione, centra in pieno Andrea Zanini, ancora Cirino in angolo, 3 su di lui, la palla alla fine appannaggio dei giocatori in maglia bianca e verde, 1:58. Giuliani finta il tiro, lo ferma Tessarolo, ancora Giuliani, caparbia azione di Giuliani, chiuso all'angolo da Tessarolo e Cirino, la palla ora esce e arriva ad Andrea Zanini potrebbe tirare, la sua conclusione è alta, 1:38, la sua conclusione è alta, la pallina sarà del Seregno. La pallina sarà del Seregno che proverà a impostare dalla propria metà pista. Pressing altissimo del Montecchio prova fino alla fine a invertire la partita. Zanini, arriva Pozzo, la sua conclusione non è precisa, ancora Pozzo, recupera il Seregno, Fiazza ora punterà l'angolo, vediamo, 1:15. Nel rimpallo la pallina arriva in faccia a Giuliani, niente di grave, non era una pallina forte, ma lo ricordiamo per i pochi che non lo sapessero, la pallina di caucciù vulcanizzato dell'hockey pista è dura e pesante. 1:12. Ancora Montecchio lancia la pallina che viene ora controllata da Cirino braccato da due difensori del Montecchio, la pallina ora è nella metà campo d'attacco del Seregno, 53 secondi, Tessarolo, Seregno tenterà di tenere la pallina al limite del tempo per il tiro che è 24 secondi, ne mancano 42. Cirino in angolo, Cirino si chiude in angolo, esce dall'angolo caparbiamente, ma perde la pallina, 32 secondi, fallo di Cirino. La panchina del Montecchio chiede il cartellino blu e il tiro diretto per questo fallo. Mancano 31 secondi, l'arbitro non se la sente di dare questo tiro a 1. La pallina è dunque del Montecchio che ha 30 secondi. Zanini dalla valle, fermato dalla valle. Cirino, Fiazza, 20 secondi. Fiazza in angolo, Fiazza dietro la balaustra, 15 secondi. 9 secondi, Montecchio chiude in avanti, Zanini la conclusione, la parata di Dimone, suona la sirena, Seregno batte, Montecchio Precalcino 4-2 e conquista matematicamente la salvezza. La prima salvezza in Serie 2 conquistata dopo la rifondazione del 2012. Un risultato raggiunto con tanta fatica, ma legittimato bene in questa serata. Quindi
Seregno sarà in A2 anche l'anno prossimo, al termine di questa vittoria, grazie a questa vittoria conquistata contro un avversario assolutamente combattivo fino all'ultimo. E con questo direi che è tutto, lasciamo però andare ancora qualche minuto le immagini della festa. Seregno, riepiloghiamo i gol che sono stati di Fiazza, Luca Tremolada, Tessarolo e Febbo. Per Montecchio hanno segnato Dalla Valle e Davide Zanini. E con questo io vi saluto, vi ringrazio per l'attenzione che ci avete riservato in tutta la stagione e alla prossima stagione di Hockey su pista.